Eccoci all'appuntamento con le previsioni per il fine settimana. La novità è che arriva il primo fronte dell'anno, è passato un mese sostanzialmente da prima di Natale, dall'ultima perturbazione, adesso siamo arrivati quasi al 20 di gennaio, avremo la prima perturbazione dell'anno. Questa porterà la formazione di una depressione nella giornata di sabato sull'alto Adriatico, da cui sulla regione cielo coperto con piogge in genere moderate, forse più abbondanti verso il Veneto, nevicate da deboli a moderate in montagna oltre 600 metri circa, sofferà anche vento da nord-est moderato, localmente sostenuto sulla costa e anche in quota sui monti, temperature massime in diminuzione saranno intorno ai 6-8 gradi in pianura tra 8 e 10 gradi sulla costa, minime in leggera risalita per via del cielo coperto su entrambe le zone. Per quanto riguarda la giornata di domenica avremo un miglioramento con cielo poco nuvoloso o al più variabile, le temperature massime guadagneranno qualche grado riportandosi verso i 9-10 gradi circa, ancora un po' di bora sulla costa in genere moderata e anche in quota sui monti, un vento da nord-est moderato, possibilità di ghiaccio al mattino sulle aree di montagna. Per la giornata di lunedì rinforzerà la bora che diventerà sostenuta per quanto riguarda la costa, raffiche probabilmente intorno agli 80-90 km orari a Trieste, moderata sul resto della regione, un po' più sostenuta ancora in montagna dove le temperature in quota scenderanno, lo zero termico si porterà intorno ai 700-800 metri circa, massime intorno ai 10 gradi in pianura 8 sulla costa. Per la giornata seguente avremo cielo in genere poco nuvoloso, giornata di martedì che vedrà anche un calo del vento su tutte le zone, solo a Trieste potrebbe rimanere un po' di bora al mattino ma poi in giornata girerà in brezza. Temperature massime intorno agli 8-10 gradi per quanto riguarda pianura e costa, piuttosto freddo al mattino e ovviamente gelate in montagna di notte, specialmente nelle aree innevate. Dall'Osservatorio Meteo Regionale Alpa un saluto da Marcellino Salvador.